Saluto con affetto tutti voi, fratelli e sorelle di Oderzo, con commozione gli amici di Aviano, con grande stima i sacerdoti qui presenti, con affetto anche le pubbliche autorità. Penso come Padre Marco ebbe dalla provvidenza il compito di essere tanto vicino a chi amministra il bene comune e come a volte ritornasse a testa bassa davanti a tanti cattivi esempi di corruzione e di cattiva amministrazione. Fu chiamato anche a stimolare l'imperatore di Austria-Ungheria, il grande imperatore d'Asburgo, e denunciava in lui tanta fragilità e debolezza. Probabilmente occupava un posto che non era il suo. Insieme stiamo vivendo una memoria. 6 anni fa, nell'ottava di Pasqua, come oggi a Roma in una giornata splendida, Sua Santità Giovanni Paolo II proclamava beato l'avianese Marco. Veniva come rimessa in luce una figura che il tempo rischiava di cancellare. E noi siamo qui a chiedere, se Dio vuole, per il bene della sua Chiesa, che venga riconosciuta la sua santità. È uno scambio il nostro per una comune devozione, riscoprire l'astro di luce che è stato nella Chiesa del suo tempo e nell'impegno sociale questo umile frate è per noi motivo di consolazione. Gli avianesi vengono qui a ricambiare una visita ricevuta da voi o Petergini la scorsa estate. Oggi insieme vogliamo dire: Signore, accogli le nostre preghiere e soprattutto la testimonianza che vogliamo dare. Sull'esempio di Padre Marco vorremmo diventare tutti nel nostro tempo profeti disarmati della misericordia. E vediamo di scoprire insieme che cos'è la misericordia. È il grande canto d'amore, mai interrotto, che Dio ha voluto far risuonare anche alle orecchie più sorde, ai cuori più induriti delle sue creature. Misericordia è un amore viscerale, spontaneo, che non viene meno neppure quando è calpestato. Misericordia è la forza di dire ai tuoi nemici che ridono sotto la croce: Padre, perdonali, non sanno quello che fanno. Ma prima ancora è commuoversi davanti alle tante sofferenze che non sono mai mancate nella storia dell'umanità e che non mancano neppure oggi. Questo canto della misericordia, Padre Marco fu chiamato ad eseguirlo qui, nella vostra terra di Oderzo, in una immemorabile Quaresima dell'anno 1685. Si fermò dal 7 di marzo fino al 24 di aprile e le cronache dicono: moltissimi raggiunsero questo umile frate. Qui davanti ci doveva essere lo spiazzo di un cimitero e poi un'ampia piazza. Fu costruito anche un palco per poterlo ascoltare meglio. La Chiesa non riusciva a contenere le folle che si susseguivano e per ben 5 volte al giorno portava la sua parola infuocata sull'amore di Dio, sulla necessità di pensare, di riflettere quanto siamo amati e com'è stonata la nostra vita se fa resistenza, se si oppone
a questo amore del Signore, come ne derivano conseguenze di male e di dolore per tutti. Questa era la sintesi della sua predicazione molto sobria, che andava dritto all'essenziale, potremmo dire al cuore, perché molti parlano addirittura di 40 o 60.000 fedeli in quella Quaresima trovarono l'umiltà di battersi il petto, di chiedere perdono. C'erano 14 preti che confessavano ore e ore tutti i giorni per poter dare la liberazione del cuore nel nome di Dio. Episodi di ieri, non più validi oggi. Proviamo a pensare da dove viene il male che tante volte ci lascia esterrefatti. Il male viene dal cuore degli uomini, che ha bisogno di essere toccato. Ha bisogno di qualcuno che dice ti voglio bene anche quando tu non ti vuoi bene, anche quando tu ti senti schiacciato dai tuoi sbagli, dalle tue colpe. Il mio amore è più forte, è più grande. Questo ridà dignità all'uomo. Si accorge l'uomo quando sbaglia, quando non è fedele alla sua vocazione, quando non risponde come dovrebbe alle responsabilità, agli impegni della vita. Pensiamo ad Adamo ed Eva che vanno a nascondersi, non tollerano più lo sguardo di colui che li ha chiamati alla vita e che per loro ha costruito il mondo. È vero, c'è anche una coscienza che si apre sempre di più, nella quale si fa entrare un po' tutto, le nostre ragioni, i nostri punti di vista, e ha bisogno continuamente di essere educata e sensibilizzata. Per questo ci sono i missionari della misericordia. Per questo Padre Marco fu chiamato a illuminare le coscienze del suo tempo, perché non restassero sepolte nell'abitudine e soprattutto nella banalità della vita. La vita è una sola e va vissuta per dare vita, per essere feconda. Dove trova la nostra vita la sua forza? Oggi abbiamo ascoltato l'incontro di Gesù risorto con i suoi amici ancora terrorizzati e impauriti, chiusi, segno quella chiusura di un cuore che faceva fatica a sciogliersi. Era stata scioccante l'esperienza della sua condanna a morte. Ebbene, quel Gesù entra, non ha strascichi di risentimento verso alcuno e porta la pace. Venne Gesù in mezzo a loro e mostrò i segni della sua passione. Padre Marco, per toccare il cuore delle persone, mostrava il crocifisso, parlava tenendo in mano il crocifisso. Addirittura le armate turche, come relazionano due loro consiglieri arrivati a Venezia, dicono: quell'uomo là tiene in mano, prima di attaccare battaglia, un pezzo di legno, e con quel pezzo di legno riesce a incoraggiare i soldati stanchi. Lo chiamano così. Non sanno che cos'è quella croce, che cosa dice al cuore di noi credenti quella croce. Dice l'amore totale di Dio per noi, e Gesù risorto non vuole cancellare questa memoria. È Lui che continua a venire anche questa sera qui nella nostra assemblea, si pone in mezzo e ci porta la sua pace.
la pace del cuore di cui abbiamo tutti bisogno, perché come testimonia l'Apostolo Paolo, di cui ricordiamo quest'anno i 2000 anni dalla nascita, con molta sincerità: io faccio il male che non voglio e non riesco a fare il bene che voglio. Questa lotta interiore la viviamo tutti nelle scelte quotidiane, quando a dominare il nostro egoismo oppure il bene comune e la gloria di Dio per noi credenti. Cosa chiedere oggi al Signore con la preghiera di Padre Marco, che certamente è qui in mezzo a noi e benedice il nostro incontro? Chiediamo di poter crescere nell'atteggiamento di bontà, eliminando le radici di violenza che ci sono dentro di noi. Mi ha spaventato questa settimana sentire che si è ucciso uno per questione di parcheggio. Mi portava via il posto e l'ho ammazzato. Ma penso a quanta violenza si instilla addirittura negli animi dei giovani quando uno entra in una scuola e ammazza i suoi compagni, gli insegnanti. Quanta follia suggerita dalla violenza. Davvero questa pace del risorto, quella che Padre Marco aiutava a trovare nel cuore delle persone liberate dal loro male, stenta a venire. Chiediamo di non crescere in un clima di competizione, di lotta reciproca, di non essere nemici l'uno dell'altro, di non vedere sempre il male dell'altro, ma confidiamo, come fa il Signore, nel cuore buono e invochiamo che Dio lo ricrei, lo rifaccia nuovo in ciascuno di noi. Quanta violenza dentro le case, quella che è chiamata violenza domestica e che scatena la parte bestiale che c'è in ciascuno di noi. Ma un'altra grazia vorremmo domandare nel nome della misericordia, ed è maggiore sensibilità, attenzione verso i deboli. Anche qui, quando predicò a Oderzo, si dice che portarono via delle carrette piene di stampelle, di altri mezzi con cui gli invalidi, i deboli, erano arrivati da lui per ricevere la sua benedizione, il suo soccorso spirituale. Io credo che la maggiore età di una civiltà è proprio nella misura in cui l'altro ci inquieta, fino a soccorrerlo, fino a prendere davvero dentro di noi i suoi pesi. Portate i pesi gli uni degli altri, fermatevi davanti a chi è ferito, non fuggite nell'indifferenza e non pensate solo a voi stessi. Per questa società ha operato Padre Marco, dal momento che i principi, i ministri del regno e poi tutti i piccoli capi cercavano di mettersi l'uno contro l'altro in base alla propria spanna di potere. Oggi invece, sul suo esempio, vorremmo dare attenzione ai più deboli, a coloro che nella nostra società sono svantaggiati, magari anche dalla crisi globale che stiamo vivendo, con una delicatezza e premura che vengono per noi credenti dal vedere nell'altro il volto di Cristo risorto. Perché Tommaso stenta a credere? Perché non è presente, perché si è isolato, perché ha pensato a sé. Ma quando 8 giorni dopo trova l'umiltà di essere lì, ecco la grande gioia di credere, di abbandonarsi al Signore e di ripetere: mio Signore, mio Dio. È questo che auguro a tutti noi, devoti di Padre Marco,
alle nostre comunità. Allora porteremo la pace pasquale, quella che è costata al Signore Gesù, il prezzo alto della sua vita. Allora scriveremo anche noi qualche pagina nuova della misericordia, che è la creazione nuova, quei cieli nuovi, quella terra nuova che Lui ai Suoi discepoli, a ciascuno di noi, dà ancora la possibilità di scrivere nella vita quotidiana, nell'attenzione che prestiamo al nostro cuore rinnovato dalla Sua grazia e a ogni volto che incontriamo, mai senza l'altro. Il Signore è in agguato, ti aspetta nel volto di tutti.